Nel mio ultimo sogno, cullo tra le mani la tua faccia. Ti piace, sento. Inizio a baciare la pelle rasata, tanto morbida da invitarmi. Un bacio sull'orecchio destro, poi a scendere ti percorro. Un bacio, centimetro dopo centimetro, bacio dopo bacio, tratteggio la linea della mandibola. Giunta al mento, mi dirigo verso la cavità del collo, passando per il pomo d'adamo. Una salita di baci mi porta alla conquista della mandibola sinistra. Già nel muovermi dentro al tuo orecchio, ambisco lo zigomo. Mi sposto sulla diagonale. Mi fermo sulla palpebra sinistra. Cavalco il naso, mi concedo all'altra. Scendo di nuovo, punto al mento, affacciandomi così, a le tue labbra. Le cerco, scrivo lentamente. Quando mi implori, non lo fare. Oggi ti ho rivisto. Tra noi, a distanza. Mi svegli.